Hai detto è finita, qui non finisce niente se non lo decidiamo noi, è forse finita quando i tedeschi hanno bombardato Pea l'Arvor. E qui non finisce, perché quando il gioco si fa duro, i duri cominciano a giocare. Ciao Luca, allora? Sono ingrassato di 9,5 kg dall'ultima volta. Dimenticato qualcosa? Controllo suo punto. Scusa la situazione. Sai com'è? I padroni di casa sono tutti stronzi. Devo farti leggerla meglio. Caro Luca, ho visto il tuo video su YouTube. Bravo, hai il talento. Stiamo realizzando un film per una televisione privata e abbiamo bisogno di uno come John Belushi. Ti posso spiegare meglio se ci incontriamo dal vivo. Ma davvero vuoi incontrare questa persona? Sì, è una volta buona. Divento famoso. Sì, è una volta buona. ciao a tutti mi chiamo luca il mio sogno è di diventare un grande attore come john siamo come fratelli gemelli guardate ehi e noi ce ne stiamo qui con le mani in mano come è finita hai detto è finita luca magari andiamo insieme a questo appuntamento va bene non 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 riempi di quella merda e te ne freghi ha bisogno di aiuto lo capisci o no e anche sta cazzata del cinema gliela hai messa in testa tu non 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 Quando il gioco si fa duro, i turi cominciano a giocare. Non so, non so, non so. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Luca, non ti serve a niente a prendere quelle cose? È tutta colpa di quella stronza di tua madre. Anche tua madre! Pronto, mamma? Oggi va molto bene. Mi hanno preso per quel film. È la volta buona. Divento famoso. Siamo in macchina. L'hanno sfrattato. Passamela. Passamela, cazzo! Forse non hai capito. Luca ha fatto bene. Non prende nessun treno. Non torna più. Mai più! Luca, lascia che ti parli chiaramente. Anch'io volevo diventare qualcuno. Anch'io avevo un sacco di sogni. Invece? Invece non ho nulla. Niente. Non ho una casa. Non ho un lavoro. E odio mia madre. Ma ho imparato a guardare in faccia la realtà. Vedrai, ce la faremo insieme. Ma è troppo veloce. Ho paura. Con me non deve aver paura. Portami a casa. Ti prego. La mamma si arrabbi. No, andiamo lontano da qui. Vedrai come stare meglio. Ci troveremo una casa. Un lavoro. Una ragazza. Una vita per la mia. Basta, ok? Hai vinto tu. Ti porto in stazione. È tutto come prima. La stessa merda di prima. Niente più sogni. Niente più sogni. Cazzo. Ma vi sembra il momento di dormire. Siamo già in ritardo. In posizione. Niente più sogni. andiamo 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 andiamo